e di seguito abbiamo qua l'ultima linguetta, perché nel sistema meccanico generale di questo assemblaggio abbiamo due linguette. Questa è la linguetta A 4x4 e va a essere anche inserito dentro l'albero per, diciamo, un po' per il stesso ruolo come l'ultima linguetta, quello che ho presentato prima di questo. Niente di più da dire per linguette. Come ho detto prima, giocano spesso il ruolo di blocco e possono anche essere un po' pensato come per fare un piccolo collegamento, ma di più un po' un piccolo ruolo di blocco. Comunque vanno inseriti tutti queste linguette dentro l'albero, e quando ho fatto passare l'albero abbiamo visto proprio bene come sono stato preso delle disposizioni per inserire quelle linguette. Grazie mille. Comunque passiamo rapidamente alle vite, poi un dado e poi chiudiamo per le presentazioni. Non è che di là posso presentare tutti gli elementi, e poi farò il collegamento e metterò tutto l'insieme meccanico in funzionamento. Sì. Qua abbiamo un dado, il dado M8, che come sappiamo gioca, diciamo che gioca anche un collegamento, perché quando inseriamo la vita per, diciamo, quando inseriamo le vite per i collegamenti, il dato ha il suo ruolo di bloccare la vita, dunque lui va inserito dall'altra connessione alla vita per mettere un collegamento e un equilibrio giusto, e così permettere la vita di stare in un buon posizionamento. Sì. Qua abbiamo un perno che ci permetterà di fare anche il collegamento tra la biela e la manovella, e questo è l'ultimo elemento di presentazione che farò. Altri sono un po' più piccoli, come gli anelli, che non farò qua la presentazione, ma comunque faranno parte del blocco generale, del sistema meccanico generale. Proverò un po' di farvi vedere un po' rapidamente come è stato proiettato questo elemento, questo penno, più rapidamente, solo con una piccolissima video. Vedete un po' come tutto si passa. Sto mostrando un po' le differenti parti, le differenti tappe che ho usato, proseguito per poter realizzare questo penno. Ripassiamo solo da questo lato di visione. Ok, niente di più, solo questo ultimo elemento che faccio la presentazione. Comunque il penno verrà inserito tra la biela e la manovella per permettere il collegamento. Poi ci sarà anche una vita, un dado, comunque tutto insieme. Comunque questo penno verrà inserita tra l'albero e la manovella. Grazie mille. Più essenziale, quello che ci serve di più, e avere il sistema meccanico finale, il blocco meccanico finale, e poi lo metterò in funzionamento, e poi vedremo come un po' il suo ruolo e poi come funziona. Senza più perdere abbastanza tempo, passiamo. Diciamo che prima farò il collegamento tra il spot e il basamento, che è, come ho detto, questa tavola dove viene piazzato il spot che lui deve contenere tutte le altre parti del sistema. Ok, l'assemblaggio spesso mi prende un po' di tempo, ma comunque la facciamo sempre. Ok,
Così andiamo in avanti con il nostro assemblaggio. Diciamo che adesso mettiamo delle rosette prima di poter mettere le vite. Poi proseguiamo con l'inserimento delle vite. Adesso proveremo di andare in avanti con l'assemblaggio. Diciamo che adesso è l'ultimo pezzo che io metterò sotto registrazione perché diventa già lunga la video, e poi prenderò solo il blocco finale, come ho detto prima, prenderò solo il blocco finale, il sistema meccanico finale, e poi diciamo che farò un po' vedere un po' rapidamente le differenti parti, come è stato montato. Comunque farò solo vedere un po' le differenti parti, così per evitare di allungare troppo la video. Comunque adesso proviamo di inserire la bronzina. Come detto, la bronzina è quella parte che va inserito dentro il sporto e
e di là lui accoglierà la parte albero. Comunque facciamo rapidamente l'assemblaggio. Bene, solo farvi capire, vedere un po' qualcosa. Quella parte dentro la bronzina dove c'è questo piccolo, dove vediamo questo piccolo buco, ci permetterà anche di poter inserire un po' un lubrificante che andrà tutto dentro il sistema albero, bronzina e tutto, per permettere una buona rotazione e tutt'altro. Ok, diciamo che per essere sotto registrazione facendo questo assemblaggio mi fermerò qua, e poi perché sennò avrò una video lunga se devo fare tutto l'assemblaggio qua. Comunque